ciao a tutti io sono mati e io sono mati e oggi faremo una sorpresa per il papà esatto e che sorpresa è un po di tempo un mese abbiamo scritto la canzone per il papà l'abbiamo imparata cantata tutte le volte senza che lui sappia esatto senza che lui potesse ascoltare e ho sofferto tanto perché a me non piace dire bugie e lui non sa oddio non sono bugie lui non sa dove siamo non abbiamo detto dove andiamo stamattina ci ha chiesto dove andate e noi sono affari nostri e quindi un po lo sospetterà però non sa che cosa e l'idea è quella poi di far uscire la canzone per il papà per la festa del papà mi piacerà secondo me sì e piangerà di gioia vedremo se piangerà di gioia vedremo allora come tutte le volte che dobbiamo cantare sofia è malata io ho la tosse basta non sono più malata però ho solo la tosse però come fa a cantare così no sai zitta io non ho più il raffreddore è solo che ho una brutta tosse oh my gosh look at her butt allora ragazzi adesso vi portiamo con noi perché andiamo a incidere questa canzone dal nostro mitico franco io vado eh si fanno una prova insomma una prima registrazione che ci accompagni si sostiene anche se stanno la cena ci prepari perché mamma non ti tira ma sta lì al tuo piatto col tuo sorriso ci comporti pensate i momenti insieme sono tesori che custodiamo sei il super papà con la tua forza ci difende ci protegge sei il nostro eroe chiesi del nostro eroe chiesi del sei unico per noi e non vogliamo cambiarti sei fantastico così le tue pare non ti addormentare non ti addormentare allora ti urlo ti abbiamo fatto una sorpresa per la festa del papà ed ecco qua e ora ascoltarci cantare sei il nostro chiesi del un tuo passo ma speciale con i tuoi modi dispettosi ma nel cuore così leale non ci baci non ci baci non ci abbracci ma ci corri si sorprese cosa crede la fede realità prende la vita una festa non lo vedi se il nostro eroe chiesi del che si racconta della vita una festa anche se la morte è un modello lo sai il nostro amore non ha un misura tanto bagni ci sostiene che se stavo da schiena ci prepari perché amore cucina basta lì era il tuo pianto quanto salito ci comporti se con noi ci sei sempre te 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 spesso ti senti escluso ma non è così e lo sai e anche quando litighiamo il nostro amore non cambierà mai se il nostro eroe chiesi del sei l'unico per noi e non vogliamo cambiarti sei fantastico così let's go party se il nostro eroe chiesi del sei la vita è un'avventura anche se a volte si amore lo sai il nostro amore non ha misura da compagni ci sostiene che se stampo da cena ci prepari perché mamma non cucina ma sta dietro fianco con tuo sorriso ci conforti le risate e i momenti insieme sono tesori che costruiamo che costruiamo è il tuo per papà lo porto ci difendi ci proteggi se il nostro amore non è le noti buie ma senza te dove si va se il nostro eroe chiesi del chiesi del chiesi del chiesi della vita è l'avventura e a queste volte sto morendo lo sai il nostro amore non ha misura già compagni ci sostiene che sei stanco la cena ci prepari perché mamma non cucina ma sta dietro fianco con tuo sorriso ci conforti insieme a noi ci sei sempre te grazie bravi E' questa la sorpresa di ieri, Sofì, era questa che potevamo fare. Ma, papà, adesso non c'è l'Halloween. E adesso mi facciamo da tutti. E ora, il concetto del Ciccucù è un'Halloween, Halloween, Halloween, che diretta arriverà e non cattivo sarà. Se per Halloween un dolcetto non avrà, scaccia, urla, che fai? Perché oggi è Halloween, Halloween, Halloween. Guarda, arriva l'uomo volante, a tecchia, guzzi e a balsangui. E' un bambino che si arriva in giro, perché oggi è Halloween. La città piena di balsanghi è già, e all'improvviso il scheletto c'è, già salirà. Perché oggi è Halloween, Halloween, Halloween. Presidente arriverà e più cattivo sarà. Se per Halloween un dolcetto non avrà, scappa, urla, corri, viena qua. Perché oggi è Halloween. Scappa, urla, corri, vieni qui, vieni insieme a noi. A scacciare i nostri scheletro vuoi, perché oggi è Halloween. Halloween, Halloween, Halloween. Tangia la strega, valera, con zampe in mare, con le di sirena. Gira, gira il ventolone, per me è la sua porzione. In questa notte è piena di terrore. Noi non cadremo in tentazione, perché oggi è Halloween. Halloween, Halloween, Halloween. Che si venga, arriverà e più cattivo sarà. Se per Halloween un dolcetto non avrà, scappa, urla, corri, viena qua. Perché oggi è Halloween. Pugli e zombie, lupi, manali, speri, serpenti e demoni canati. Quanto orrore c'è intorno a noi. Niente paura, è Halloween. Tutti che vagano qua e là, per seminare panico in città. Perché oggi è Halloween, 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 Halloween. Credi che non arriverà e più cattivo sarà. Se per Halloween un dolcetto non avrà, scappa, urla, corri, viena qua. Perché oggi è Halloween. Scappa, punta, poi vieni qui. Vieni insieme a noi. A scacciare i nostri se lo vuoi. Perché oggi è Halloween. Ciao, è uscito il nostro nuovo album. Non smettere mai di sognare. È un album pieno di sorprese. Ci sono tutte le nostre canzoni. Ascoltatelo e fateci sapere che cosa ne pensate. Cantate insieme a noi. Mi raccomando, ascoltatelo. È bellissimo. Crazy Dad, ti è piaciuta la nostra sorpresa? Bellissima, grazie. Sarebbe stata più bella ieri sera. È, bello. Dovevamo andare a fare la gara di karaoke. Ma è bravo. Stacchite. Anche ora non è che stiamo proprio così bene. Eh, non so. Allora, bambini, voglio sapere se vi è piaciuta la canzone Crazy Dad. È bellissima. Beh, potete magari ascoltarla. Tutti i giorni. Tutti i giorni. Tutti i giorni, magari. Tutti i giorni, se volete ascoltarla. Però potete ascoltarla e dedicarla al vostro papà o a un papà che ritenete Crazy Dad. È un po' pazzerello, ma speciale. Oppure a tipo qualcuno che è maschio ed è Crazy ed è un papà tipo di vostro cugino, di vostra... Non lo so. Mentre lei fa tutte queste vocine, noi vi salutiamo e continuiamo a cantare. Vai, Sofì, vai a cantare. Ciao. Ciao. Ci vediamo al prossimo video. Ciao. Ciao. Se sei giù, canta Shibububu, Shibububu E la tristezza sparirà e il sorriso tornerà. Se sei giù, canta Shibububu, Shibububu E tutto tornerà alla normalità.